Musica Signori ben ritrovati Quarto episodio di Caped Urlo perchè oggi dobbiamo scaldare un po' le ugole Dreddone stiamo per addentrarci nella terza e ultima isola del videogame Ciao Dreddone Ciao io vorrei solo dire una cosa ai telespettatori che sono già arrabbiato Che ho passato tre ore a giocare a Call of Duty per fare le mimetiche fallendo Il mio livello di pazienza è già molto basso Eccoci qua Ah prossima isola? Eh si zi la terza e ultima isola Abbiamo tre sette boss qua da fare Allora Dreddone Eccoci qua Dimmi Io devo essere sincero signori Li ho guardati perchè sono curioso Cioè prima di iniziare questa serie non sapevo neanche come fossero fatti Se non per lontani ricordi E poi mi sono scimmiato e quindi li ho guardati perchè sono curioso E non è niente di bello quello che andremo a fare oggi Il primo fa... è bruttissimo Questo è bruttissimo E qua siamo bloccati Abbiamo dieci coins che al momento ti dico la verità per quello che è il nostro setup non ci servono Ma sai quale arma è migliore in questo caso per i primi stronzi? Ti posso dire che qua serve la carambola Scapperemo verso l'alto Ce l'ho Come sempre ragazzi un bel like Un commentino Abbiamo letto tutti i vostri commenti Vi ringrazio Non è facile il Dreddone è in share play Come sempre Quindi le scuse le abbiamo Eccoci qua Andiamo Dreddone Primo boss del giorno Alveare letale Ho una memoria pessima Allora zì questo qua è facile questo tipo eh Lancia quella E spara una Ecco una rosa di robe Ho perriato pure quello lì È perfetto Perriato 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 Siamo nel chill no? Ah merda eh non l'ho visto Però vedi Questo Ecco Lascia stare Ma vabbè tu mi devi dare sempre tempo Lo sai sono morto Buono dai Mi so chiuso Ma ti do la possibilità di perriati Ma ti ho ripreso Ti ho ripreso Buono C'è da dire che Buildare la super super Eh Al Al primo stage È qualcosa che non È strano Perché quanta cazzo di vita Ah questo Eh ecco È abbastanza Vabbè che sfiga Però pensavo fosse morto Eh ho capito Ma muore Mi spara la sborra Qua ci vuole il ronnino Orco As his finest Ah Buono Ah li puoi perriare Eh tutte le robe rosa Si possono perriare Sì Certo Ah ho scoperto che Che culo Tecnicamente È È più efficace Fare No Tre mini super Che la super super Però Certo devi mirare bene A un certo punto Ma nel senso che fa più danno Eh sì Sommate Fanno più danno Eh lo vado qua Eh Guarda come l'hai umiliato Eh Sfortunato Sfortunato Ma da che parte è Oddio Siamo già all'ultima fase Madredo ma te le sto carriando Eh ma perché Bravo bravo Fallo Ho visto il video So come è il pattern Fallo fallo Però sono one shot Questo è difficilissimo Quindi se io premo start ora Tu muori e io vivo No perché Devo averne almeno due di vite Per rubare Sarebbe assurdo Il fatto è che Devo Schivare i pugni No Peccato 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 E ricomincia Signori Il millimetro Cialo Confermato da tutti E giocare in due è più difficile Che in singolo Perché Ma certo Ho capito Dreddo mi tocca Già togliarmi la felpina Peccato però Per il primo tentativo Capito Zì però C'è È un gioco in coop Non ha neanche senso che tu muori Me lo faccio tutto io Il livello Secondo me ha senso invece No no Poi Cioè non posso aspettare di registrare una volta La settimana Orco Diaz Io quando parto Che mi scimmio su un gioco Devo giocarci tre ore al giorno Tutti i giorni Per sempre Che sei un drogato No Eh sono morto Bravo bravo Hai perriato sia me che Ho perriato di tutto Eh piano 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 Si fa tutto nella vita Io non ci credo La prima run era perfetta Ma iniziamo a far cagare Ragazzi a 10.000 like in questo episodio Lo facciamo tutto a S Ad esperto Ma che cazzo non è che se mettono i like Riesci a fare le cose ad S Guarda qua Cioè tu pensi che io non sia in grado di farlo ad S No sì io voglio Sto videogame Porco Diaz No che non sono in grado No che non sono in grado No sì Eh sono morto ciao Ma come sei morto ciao Ho capito bro Cioè mi prefairano Il danno Io zì no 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 Eh ma ti ha inculato come prima eh Oggi te ne facciamo tre di boss Te lo dico Certo Guarda Cioè non posso evitarli quelli Pensa prima questo mi ha sponato addosso Sì sì no ma lo Eh succede Lo fa apposta Fa parte del pattern Tirartelo addosso Ottimo Siamo al boss finale Due vite è tuo È praticamente fatto Questo mi ricorda un Quello di Metal Slug Che devi salire Eh sì Occhio ai cazzottoni Vabbè questa è fatta Porco Diaz Sta zitto Se no me ce la fai È tua Ha meno vita lei di te Mori ti prego No Sbagliato tasto Ziii Ci sei andato più vicino prima Paradossalmente Anche i migliori sbagliano So che a scato di sotto Un attimo perché devo prenderti Niente Era giusto C'hai una vita anche tu buono What? Ma che hai fatto? Ma come è possibile? Ho completamente Sono passato nel pixel Tra un coso e l'altro Non posso cadere Eh sono caduto anche Nello stesso modo Occhio che spara Eccoli lì C'è anche lì no Che mi spawna Addosso Ma io come lo vedo No te li spawna addosso Questo è così Porco Diaz Porco Diaz No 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 Ziii Continua a passare In un millimetro Che non è Puntualmente In quello spazietto Cadiamo Madonna mia Dio Va che questo è andato Va che spara dagli angoli Tu stai nella parte Nel lato lungo In teoria Dammi anche l'altro coso Però Eccola Ti ho preso Ti ho preso Ma che la vinciamo Dove è questa la run Dove sono? No Ti prego Mi ero messo in basso Pensando che non mi vedesse A un certo punto No non me l'ha perriato È l'ultimo? Sì Sti cazzo Dei cazzottoni Rompono le E zii Non l'avevo ancora sparato Vuol dire che gli avevano fatto Un sacco di danno prima Me la levi dal cazzo Che è finito Quel pattern Va che non c'ho posti Per saltargli addosso È pazzesco Hai visto come ti ha Predictato bene Però No zii No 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 Non ha senso Non muori più Non muori più Non muori più No ma oggi ho più di lei Come più di lei Sì sì ho più di lei E come è possibile Eh che ne so Magari sarà la condizione Che fa più schifo Oggi ho veramente tanto di lei È già morto Eh sì perché basta mirarlo Probabilmente non lo stiamo mirando Zii Cioè con due super caricati Perché con la carambola Non lo prendiamo bene a volte Non so E dove si va adesso Si perria Si va qua Si riperria Ma la cazzo Questo perri Non conta come super aggiunta No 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 questo no È solo per salvarti In teoria Ho anche il triangolone Non ci credo però Ah no Oh mi stai spawnando addosso Bro Me lo stai spawnando addosso T'ho zitto dai Fa niente fa niente Ma appena finiamo il mondo È che non c'ho super Non c'ho super Non c'ho super Ora sì Allora ma mi piaccio Da una parte qua A meno che non mi spari Dio Cristo mi deve inseguire Era impossibile No no Come cazzo è fatto Non lo sei solo te Bravo E il primo Con molta Poca difficoltà È stato ucciso Pochissima difficoltà Pochissima Due minuti Perfetto Abbiamo preso B qua Fanculo Ah Eh vabbò Regina Melinda Figlia di puttana È andata Run and gun Che non faremo E Questo che te lo lascerò per ultimo Perché è bello Non so se è una cosa positiva o negativa Molto negativa Dai Scacco Matto Capitan Barbabrina Qua giusto per il pattern Che ho visto Non andare sotto al barile Che ti cade in testa Immagino C'è da perriare Le sue palline O schivarle In base se sono Due su due Nei prese Perfetto Eh fra Mi muovo ricordati Mezzo secondo dopo io Madonna Ma chi mi ha Tranquillo però La cosa buona La cosa buona anche qua Comunque Mi stai vicino E quindi Io ti posso Tirare su Più facilmente Rispetto a Ma tanto muoio anch'io Ah Mi ha proprio mirato Vabbè Sono andato Bravo Eh ma sono andato contro il barile io Eh vabbò E come faccio adesso Così Madonna che odio Ne spara due di fila Ma io ma che ne so Ok arriva lo squalo Zì da sinistra Non lo sapevo Neanch'io Se non che avevo visto il video Lo capisci quando lo vedi Nel fondo Che arriva Bel prank Che cazzo fa Questo non so cosa siano Porco diaz Cazzo sono dei Dei cani D'acqua Pesce cani Penso sia quello il meme Il meme Il pesce cani Cosa chiama qua La piovra Ma io sparo Hai una shotata No quella Lo squalo Lo squalo Squalo Mentre arriva quello Mentre mi cade il coso in testa Aspetta Ah Mentre mi spara robo rosa Robo rosa Uh Aspetta ci sono in tryhard mode Cosa esce mo? Sempre la piovra Piovra Beh la piovra C'è uno di vita Eh mi ha fatto diventare Tutto sborrato No No Palla Eh pesci cani Penso No Palla Pesci cani Palla Bro Bro Troppa roba Come la eviti quella roba Questo è un po' il pattern di questo livello Credo facile Facilissimo Occhio Dredo ma stesso è pazzo Ma gli sei proprio entrato dentro Eh ho capito Eh ho capito Volevo rischiare Oh che arrivano i pesci cazzi Quanti ne tira 3 4 No questo Non l'ho ucciso Super super No mi ha sborrato Sborra Era no Non t'ho preso Mi spiace Mi spiace No Gli sono caduto Doppio perry Doppio perry No Gli sono caduto sopra Non pensavo potesse fare così È un'esperienza Un livello di difficoltà superiore Caped giocato con mezzo secondo di di lei È strano Beh perché almeno siamo più forti Se ce la facciamo Certo Sto pensando che non ho mai finito un livello In questa serie Come no Ah si bro No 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 Ma senza il tuo aiuto non saremmo mai arrivati dove siamo Certo Quello sicuramente In realtà il mio ruolo è quello di Aumentare Eccolo lo sdrogheggiante uomo Che cazzo Mazzano Piovra Uomo piovra Sì Bene Occhio che spara le bombe Adesso No ma pure Te le chiamo pure Son coglione Va bene va bene Pesci cazzi Pesci cazzi No pesci cazzi con bombe Penso così Grazie grazie mille Eh cazzo Sono un coglione No non l'ho visto Sono un coglione io Bravo Vederti per arrivare col delay Mi fa commuovere bro Così voglio fare Pum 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 Perfetto Sto contento Eh l'inchiostro man Qua niente ci ha sborrato Non è importante Oddio ci ha sborrato troppo Siamo ultra sborrati Eh non l'ho visto questo però Eh ma infatti Ho capito Quanto male può fare Sta roba Non pensavo Non arrivasse a questo livello Di rottura di coglioni Saltato porco di inci Ti preoccupa? Che chiamas? E che è squalo? Squalo Intanto gli sparo le super da qua Ho dato tu per far cagare zi No la palla Dio Pensavo da dove c'è No no In due veramente c'ha una vita che non finisce più Sì c'ha una vita infinita Allora il pattern l'abbiamo capito Mo è skills È un pattern complicatissimo È quasi la giga super Eh ma la devo tenere infatti Esci cazzi Sì ma con tutto il resto compreso Zì ma quanta roba mi sta arrivando addosso Tanta È la palla sotto che mi dà fastidio a me Ah perché lo stai colpendo poco in realtà Eh lo so perché sono lontanissimo zi Eh pesce Pesce cazzo Con palle eh Eh per paura Dammi la mano del do che da solo non va Vorrò approfittare No ancora zi ma continua a rimbalzare Eh beh succede quella cosa all'infinito Sì Cristo ma come faccio Ma ha ucciso cadendo Mentre No no Sì cazzo Ah È una tragedia di dimensioni bibliche questa E vocali Tipo qua in fondo Occhio che anche quando è tornato No Orcodio Non l'ho mica vista Non l'ho mai Eh neanch'io Le bombe Le bombe delle 6 non fanno male Il chiostromen Occhio alla bomba sotto che arriva Eh ho capito Fa niente fa niente Ci sta ci sta ci sta Ci possiamo anche rianimare zi Occhio pesci cagnetti sotto Mentre Mentre arrivano le bombe Mentre arrivano le bombe No è mentre arrivano le bombe Non l'ho calcolato nella mia testa Tutto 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 Ancora bombe Niente Eh per gli arti ho perso una vita Ma va bene lo stesso Lo faccio Va bene così Vai Pesce cane gigante Pesce cazzo Mentre bomba Mentre tutelare di tutto Zima ti salvo Ti salvo Salvami Basta sparare di tutto Ho sbagliato No no Sono un cazzo di scemo Ti ho ripreso Non so come Non vedo un cazzo No è troppa roba Ti ho ripreso Ho fatto un miracolo Madonna che fenomeno Ora Attento Devi sparargli Eh ho capito Questa è imprendibile per me Ho capito Ah Sarei morto qui Guardo che lo sapevo Bravo Bravo Dreddo Questa ti giuro E' stata la run Più incredibile Che io abbia mai fatto La tua vita Al buio Ti ho perriato E ho schivato Due robe Sì no assurdo In no look Vida sfigati No va bene Tre minuti Di fatica Totale Se questa è medusa Ho paura Eh me sa di sì C'è dell'acqua Cioè se fai cuore caffè Ti può servire nell'aeroplano Allora Medusina sarà simpatica Dreddo qua Mettiti al posto Della bomba fumogena Mettiti il caffè So che la parte iniziale È demoniaca Perché ha i classici pattern Che può succedere di tutto Capito Sì sì Ovvio Ovvio Tipo questo qua Eh Wow Wey E come Non ho capito Non ho capito Ok Questo qua ti Schiva Questa è rosa Questa è rosa Dovevi prendere te Quell'altro rosa lì Minchia Bello Bello Poca roba Poca roba schermo Aspetta No sì C'è assurdo Poca roba schermo Dreddo Te la fai dai No beh Usa me per vedere i pattern A un certo punto Uh Bello quello Devi dare Mi piace Però questi qua Puntano il punto In cui sei Abbiamo fatto già La prima fase Ottimo Cassatissima Ma Penso che bisogna Scrollarsi Un attimino Poca roba Vedi ti piace Questa qua Te che c'è il delay È il tuo gioco preferito Immagino Sembra uno di quei giochi giapponesi Non l'hai presa? Non lo so Se ho fatto in tempo Sì mi sa che l'ho presa Oddio Siamo già al boss finale No no ti prego Ti prego Ma quello come cazzo Lo eviti Scusami un attimo Eh non lo eviti Eh lì devi Aver culo Penso più delle volte O devi andare veramente Vicino Che non ti prende il raggio Però secondo me La parte più difficile Vabbè a parte per te Che c'hai il delay Tutti i mini Missilini È questa parte iniziale Dove devi scappare All'infinito Sì ma più che altro Più che altro Cioè mi sposto veramente tardi Dammi una mano a fargli danno Poi provo a farlo io un po' Non posso fare niente Io ti salvo e tu mi dai la mano a sparargli Zio Non importa che Cioè dammi una mano a far quello Bravi Vedi Aspetta che mostri Beh va benissimo Ho capito Pensavo non esplodesse Occhio Mi hanno puntato te Eh porco due Mi hanno puntato me Ho una vita anch'io E che non capisco come si possa evitare Questo come possiamo evitarli invece Sono morto Vai Dreddho Vai Dreddho Cariemela Sì La testa La testa Z La testa Z Va benissimo Dai 1v1 Dreddho Vai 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 Occhio che ci sono dei pezzi In mezzo alla mappa lì Oddio Schiva Schiva Portatela No Va bene Va bene Ti hai fatto danno Va benissimo No Dreddho Pensavo fossi di pietra Me la stavi carriando La stavo Stavo carriando medusa Comunque sì la cosa che ti carica sempre la super è molto utile Eh sì il caffè Vedi quanto ce ne abbiamo in fretta adesso Sì Ok questo qua spara E questa è finita Ah Ok Cazzo ma Quanta roba Sì veramente Oh Mannaggia il cazzo Mamma mia tu che hai perriato Va bene va bene va bene va bene Sono quei perri che salvano la run questi dai Io devo capire se Ah sì puoi fargli danno a loro No Non mi sei bloccato tutto Allaggato Io ti ho perriato però Dreddho Distruggi la distruggi questa troia Eeeh Sei in una posizione molto No la murena Dio porcone Ok le ho fatte le murene Dai Aspetta Vai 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 Lascioli lascioli No Che sfiga Sono coion Occhio Ti prego Prima che arrivi il buco C'ha pochissima vita eh Dici Sì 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 Cosa mi ha preso Il muro Eeeh il muro Ce la facciamo E' fattibile eh E' facilissimo Forse non facilissimo però No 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 Pammarglile Guarda che sfiga del cazzo Ok ok io sono sopravvissuto Balbettando ma sono sopravvissuto Ci sta Bravo che me l'hai perria Boh tu fai notifica a caso Ogni volta che entri con lo share play È come se avessi giocato per la prima volta Per il gioco Eh niente L'ha colpita forse Sì sì Te sì ma mi sono fatto un male cano anch'io Io ce l'ho super super Aspetta Eh super super potrebbe essere utilizzabile Spara ste troie sotto Sparando alle troie Troppa roba Troppa roba schermo Ti prendo però Bravo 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 No mi sono fatto male Merda peccato Eh un po' le abbiamo fatte Una vita a testa and a dream Andredo Eeeh Sta troia Proviamo a perriarci No No c'era il muro Non l'ho visto Eh era nascosto Vai sott'acqua Certo lo sapevo Stavo per tirare lì da super Ovvio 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 A volte mi confondo anche tra me Mentre guardo in giro Il tutto Oh Quanta roba Oh Come cazzo faccio No E va sotto sta zoccola Che mo sparano I mille razzetti Con l'acqua Niente Ti prendo zi Eh ma Abbiamo il duplo Vado io con la super super Vado anch'io Vai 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 Dobbiamo fargli danno Dobbiamo fargli danno Non ti preoccupare Occhio ai demoni Eh ma demoni con palle Palle con demoni Palle con demoni Tutto assieme Sono morto Ma sei morto fuori dallo schermo zi Sono morto fuori dallo schermo No Non dovevo sparargli adesso Spara le sborre Bravo Eh si queste qua che mi sparano Roba No ti prego Che culo E questo è un segno eh Aspetta che le murene Ma si carica No ti Mamma mia Peccato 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 Va bene Quanta vita ha deciso di avere? Troppa Ok Super mega giga super Colpita per forza Ok muri Non ci credo Che culo Eh ma il doppio segno del destino Quanta vita ho? Due Anche due mini super Bravo Occhio al muro Let's go Non dico che forse abbiamo preso A qua Ezi però Ehi l'ultima fase Non era difficile Non era difficile Dovevi prendere un po' di distanza Capire come riuscire a smuoverti Dalla pietrificazione Si abbiamo preso A Let's go Vabbè BBA Vabbè i BB Sì ragazzi siamo al terzo mondo in due Ed è veramente una tragedia Cioè Bassistica È già un miracolo che ci arriviamo Perfetto Calamaria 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 forse Secondo me il prossimo episodio La troia E il treno non divertente E un run and gun E poi Mister Dadoschi E satanasso No No l'hai fatto te bro Ti sei messo a roteare Hai chiamato gigio pastigio Questo dovevamo tenerlo per tipo satanasso Se sei arrivato fin qui Commenta scrivendo gigio pastigio Ragazzi mi raccomando Un like per continuare al meglio Questa sera Grazie per continuare a seguirla Arriviamo a 5.000 like Ci vediamo venerdì Con un nuovo episodio Grazie al Dreddone Passate a vedere Prego Anche da lui I video fatti assieme Alla prossima Bella lì Ciao Alla prossima Ciao Grazie.